Sofì mi senta male Più o meno, cioè nel senso che due palestre differente ma lo stesso allenatore Cioè comunque diciamo che sono amiche, va E un po' dei giri finiscono, sei un bassino E un'ammunizione per Chiara, non ha cosa per chiara Non ha costato un mamma mia Dai Chiara, dai! Aboggiando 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 Sofì Passando da sì Giù L'altra volta Chiara, chiara amico, qui è uscito sempre con lei Aboggiando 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 Vai Chiara Vai Chiara Vai Chiara Bello Valentino Valentino Ah sì Aboggiando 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 Adesso Aboggiando E' io purchasingo Aboggiando Renato, Coppola e Cardo. Mo Valentina è inavvicinabile. Se l'avvicini anche se le sei amica ti mandano a quel paese.